Buongiorno a tutti, bonjour à tous. Alors aujourd'hui nous allons travailler sur l'orario scolastico di Paolo, l'emploi du temps, voilà, scolaire de Paolo. Donc je vais vous poser des questions en italien bien sûr et vous devrez y répondre. Tout d'abord je donnerai un modèle, il faudra répéter et ensuite ce sera à vous de trouver les réponses. Je vous laisserai le temps nécessaire sur la vidéo pour que vous puissiez répondre. Voilà, bon travail à tous. Che cosa studia Paolo il lunedì dalle 8 alle 9? Paolo studia l'italiano. Ripeti, il lunedì dalle 8 alle 9 Paolo studia italiano. Che cosa studia Paolo il giovedì dalle 8 alle 10? Paolo studia matematica. Ripeti, il giovedì dalle 8 alle 10 Paolo studia matematica. Che cosa studia Paolo il mercoledì dalle 11:05 a mezzogiorno? Paolo studia scienze. Ripeti, il mercoledì dalle 11:05 a mezzogiorno Paolo studia le scienze. Che cosa studia Paolo il sabato dalle 10 alle 11:05? Paolo studia l'inglese. Ripeti, il sabato dalle 10 alle 11:05 Paolo studia l'inglese. Che cosa studia Paolo il lunedì da mezzogiorno all'1? Paolo studia il francese. Ripeti, il lunedì da mezzogiorno all'1 Paolo studia il francese. Che cosa studia Paolo il venerdì dalle 9 alle 10? Paolo studia la musica. Ripeti, il venerdì dalle 9 alle 10 Paolo studia musica. Che cosa studia Paolo il mercoledì dalle 3 alle 4 di pomeriggio? Paolo studia religione. Ripeti, il mercoledì dalle 3 alle 4 di pomeriggio Paolo studia religione. Che cosa studia Paolo il martedì dalle 8 alle 9? Paolo studia storia e geografia. Ripeti, il martedì dalle 8 alle 9 Paolo studia la storia et géographie. Vous avez remarqué, en répétant ces phrases, que pour décrire un emploi du temps, on utilise une structure bien particulière avec deux prépositions, da et a. Attention,
Da et a s'emploient tout seul, par exemple, devant mezzogiorno. Exemple, studio il francese da mezzogiorno a l'una. Studio le scienze dalle 11:05 a mezzogiorno. Attention, lorsque a est suivi de une heure, l'una, la préposition va se contracter. Da mezzogiorno a l'una, qui s'écrit A2L apostrophe. Et si je veux dire de 1 heure à 2 heures, dall'una alle due. Pour toutes les autres heures, c'est facile, c'est au pluriel, on emploiera toujours dalle alle, dalle 8 alle 9, dalle 9 alle 10, etc. Si tu as bien compris, maintenant, c'est à toi de trouver les réponses. Guarda l'orario di Paolo e dimmi: a che ora studia italiano il giovedì? Paolo studia italiano il giovedì dalle 10 alle 11 meno 5. Ripeti, Paolo studia italiano il giovedì dalle 10 alle 11 meno 5. A che ora studia il francese Paolo il sabato? Paolo studia il francese il sabato dalle 9 alle 10. Ripeti, Paolo studia il francese il sabato dalle 9 alle 10. A che ora studia l'educazione fisica Paolo il mercoledì? Paolo studia l'educazione fisica il mercoledì da mezzogiorno all'1. Ripeti, Paolo studia l'educazione fisica il mercoledì da mezzogiorno all'1. A che ora fa la pausa mensa Paolo tutti i giorni? Paolo fa la pausa mensa tutti i giorni dall'1 alle 2. Ripeti, Paolo fa la pausa mensa tutti i giorni dall'1 alle 2. A che ora studia tecnologia Paolo il mercoledì? Paolo studia tecnologia il mercoledì dalle 2 alle 3. Ripeti, Paolo studia tecnologia il mercoledì dalle 2 alle 3. Oh, ce livre est vraiment passionnant, mais bon, je dois aller corriger mes copies. Allez, au boulot. Ah non, c'est pas possible. Non mais Bambou, faut que tu te lèves de là. Comment je vais faire moi pour corriger mes copies? Bambou! Tant pis, ce sera pour demain.